la love story tra oriana marzoli e daniele dal moro si arricchisce di un nuovo capitolo dopo un infinito tira e molla l'ex gf no aveva annunciato pochi giorni fa la rottura ritenendo la definitiva ora il nuovo colpo di scena oriana e daniele sono tornati insieme oriana e daniele dal moro di nuovo insieme l'annuncio ad annunciarlo è stata l'ex gfina in una diretta su tik tok spiegando come non riesca a stare lontana da daniele io lo amo in realtà non riesco a stare senza di lui come lui non riesce a stare senza di me anche se siamo due scemi in realtà deve essere così grazie di tutto per il sostegno e per il vostro supporto ecco quindi che tra i due sarebbe tornato il sereno e stando a quanto sostenuto dalla marzoli i due starebbero anche pianificando di trascorrere il capodanno insieme in spagna pace fatta dopo la rottura definitiva solo qualche giorno fa tra i due protagonisti di diverse rotture dalla fine del grande fratello vip 7 ad oggi sembrava essersi consumata quella definitiva dopo aver lasciato il grande fratello spagnolo oriana si era trasferita a verona da daniele e la storia sembrava andare a gonfie vele in seguito l'ex gfina aveva lasciato la città per fare ritorno a madrid pubblicando anche una foto delle valigie bloccando dal moro sui social quest'ultimo aveva provveduto a confermare la rottura via twitch scagliandosi contro l'ex vipona dal moro aveva parlato di gelosia eccessiva da parte di oriana e sembrava anche che quest'ultima fosse insoddisfatta della vita a verona manifestando il desiderio di tornare in spagna dopo alcuni giorni era intervenuta l'ex gfina a dare la sua versione dei fatti spiegando di esser venuta a conoscenza di mosse ambigue e dichiarandosi ferita per le parole di dal moro quest'ultimo inizialmente non aveva reagito bene alle parole di oriana ma in un secondo momento aveva scritto una lettera di addio alla fidanzata qui l'ex gfino aveva ribadito il suo amore per la venezuelana confessando anche di averle comprato un anello di nascosto grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti